La compagnia del sonno è il nuovo testo dello scrittore palermitano Roberto Alaimo, che torna a teatro con una pièce dagli echi pirandelliani che prende le mosse da una domanda. Chi mette in scena i nostri sogni? Lo spettacolo, con la regia di Armando Pugliese, debutterà domani sera alle ore 21 nella Sala Grande del Teatro Biondo di Palermo e sarà in scena sino al 7 maggio. Ed è una commedia all'antica, scritta con molte parole, però anche surreale in qualche misura, perché racconta una compagnia che mette in scena i sogni di un fantomatico committente e nel metterli in scena si scontra con tutta una serie di problemi molto pedestri, la mancanza di attrezzature, la mancanza di straordinari, cioè una compagnia molto sindacalizzata anche, che si arrabatta a inscenare questi sogni. L'atmosfera è pirandelliana, la compagnia è molto pirandelliana, fin dai nomi che ho scelto per loro. Il regista si chiama Scalogno, che è un riferimento alla compagnia degli Scalognati di Pirandello, e spero che si rida. La mia idea addirittura è che il pubblico rida, sorrida, si diverte e poi alla fine però si chieda se ha fatto bene poi alla fine a divertirsi. In scena per la Compagnia del Sonno un cast d'eccezione: Nando Paone, Gigi Morra, Stefania Blandeburgo, Claudio Zappalà, Angela Bertamino. Sono i personaggi strampalati che si interrogano e si affannano nel tentativo di dare un senso, più o meno compiuto, ai sogni prodotti a livello inconscio durante il sonno. Arrovellarsi sul sogno e su tutto quello che ci sta attorno è uno sforzo che io posso capire, ma che rischia di farci prigionieri. E io spero che questo si capisca dalla commedia, così come si capisca certe fissime teatrali che io ho, perché è una commedia non solo sui sogni ma anche sul teatro, su come il teatro viene vissuto normalmente sia da parte del pubblico sia da parte dei teatranti. Che affare sogni, bisogna sognare e basta!